Buongiorno bellezze, oggi micropittura dedicata alle atmosfere zen e tropicali. Per prima cosa andiamo a realizzare il design sulle dita centrali, sul dito medio, quindi qui vedete già la prima orchidea realizzata. Io adesso vi faccio vedere passaggio per passaggio come ho fatto, non è ancora completa comunque. Utilizziamo il pennello tondo numero 2, andiamo a mixare l'acrilico rosso con abbondante bianco per creare questo rosa fucsia e cominciamo a creare una sorta di papillon più stretto al centro e più largo nelle parti laterali. La stessa cosa andiamo a farla realizzando due altri piccoli papillon ai lati di quello centrale principale. Dopodiché, sempre con lo stesso pennello, aggiungendo ancora un pochino di bianco per creare un rosa più chiaro, formiamo la parte centrale alta dell'orchidea centrale, e la stessa cosa andiamo a farla per quelle laterali piccoline. Dopodiché, con lo stesso rosa, creiamo le parti più basse delle orchidee, come vedete in foto. Ovviamente questo design è ripreso sia sulla mano destra che sulla mano sinistra allo stesso modo. A questo punto, striping e rosso molto ben diluito, andiamo a contornare le nostre orchidee e successivamente, sempre col pennello tondo numero 2 e il rosso leggermente schiarito con una puntina piccolissima di bianco, andiamo a creare la parte centrale dell'orchidea, una sorta, come vedete, di cuore sottile e lungo con la punta verso il basso sia su quella principale che su quelle laterali piccole. Passiamo al design dell'indice, creiamo il nostro bastoncino di bambù. Il verde l'ho realizzato con il verde puro, un pizzichino di giallo e un pochino di marrone, e ho cominciato a creare questo rettangolo che finisce a punta, la parte dove poi andrà a scorrere l'acqua. La parte centrale la realizziamo colorandola con un beggiolino chiaro, quindi prendendo l'acrilico marrone e mixandola al bianco, e cominciamo proprio a colorare la parte centrale lasciando un piccolo margine. Con lo striping e l'acrilico marrone puro andiamo a colorare soltanto la parte superiore di questa centrale e a realizzare i segni naturali del bastoncino di bambù. Riprendiamo il pennello tondo numero 2, l'acrilico nero puro, e cominciamo a realizzare le pietre laviche, quindi appoggiamo il pennello e arrotondiamo la forma delle nostre pietre, che sono una sorta di ovali disposte in ordine sparso, alcune più alte e alcune più basse. A questo punto mixiamo il nero con una puntina di bianco per creare una sorta di medio grigio, né troppo chiaro né troppo scuro, e andiamo sempre con lo stesso pennello a colorare alcune zone delle pietre, un po' come se il sole battesse contro queste pietre, quindi zone più chiare, highlighting. Ovviamente, come sempre, sia sulla mano destra che sulla mano sinistra. A questo punto riprendiamo il pennello liner, l'acrilico rosso puro, e andiamo a creare il nostro ibisco. Quindi creiamo prima le foglioline, i petali sono 5 petali, e poi con lo striping e il nero molto ben diluito facciamo dei piccoli segnettini a sottolineare il centro del fiore, alternandoli con il giallo puro. Dopodiché, con lo stesso pennello, creiamo il pistillo centrale, quindi puntiamo al centro del fiore e trasciniamolo verso l'alto. Una volta fatto questo, spostiamoci sugli anulari. Sull'anulare con un verde più chiaro e un verde più scuro creiamo due bastoncini di bambù, uno più orizzontale e l'altro messo di sbieco, e allo stesso modo in cui abbiamo realizzato le pietre laviche nere, le realizziamo con un grigio medio, facendo i soliti punti luce con il bianco.
Appoggiato ai bastoncini di bambù realizziamo una piccola orchidea col bianco puro e al centro del fiore un piccolo pistillo giallo. Come ho detto prima, creiamo con un grigio molto più chiaro rispetto alle pietre i punti luce che sono esterni alle pietre, così come vedete in foto. Riprendiamo a questo punto il design delle unghie centrali, quindi le nostre orchidee. Andiamo a contornare meglio in modo molto più sottile il contorno delle nostre orchidee, perché poi andremo a disegnare le venuzze, le venature dei petali. Sui mignoli andiamo semplicemente a realizzare dei bambù e delle foglioline, quindi cominciamo a tracciare delle linee non precise con il verde puro, alternate a certe più scure con il pennellino liner, e successivamente creiamo delle foglioline un po' più scure verso l'esterno e un po' più chiare verso l'interno. A questo punto cominciamo a realizzare le foglie delle palme, quindi striping verde molto ben diluito, e cominciamo sugli indici a creare dei piccoli segnetti, delle piccole linee, la venatura centrale delle foglie. Dopodiché prendiamo il pennellino liner e lo stesso verde cominciamo a realizzare la foglia, quindi più corta verso l'interno e un pochino più lunga mano a mano che ci avviciniamo verso la punta della venatura, alternandola a un verde più scuro per dare profondità. La stessa cosa, allo stesso modo, la facciamo sull'anulare. Oltretutto abbiamo creato anche una sorta di sabbiolina con la lingua di gatto e un grigio molto chiaro e molto diluito. Riuscite benissimo ad intravederlo. Realizziamo anche l'acqua che scorre dal nostro bambù, semplicemente mixando un azzurro molto chiaro con il bianco, e creiamo le venature e il pistillo centrale della nostra orchidea. Quindi prendiamo lo striping, usiamo il rosso molto ben diluito fino a creare delle vene molto sottili, acrilico giallo per il centro del fiore, e creiamo anche dei boccioli. Sui pollici andiamo a realizzare un rametto molto fine col verde, terminando con un bocciolo e due ibischi come abbiamo fatto precedentemente. A questo punto stendiamo una passata abbondante di top coat brillante e il risultato è questo. Io spero al solito che questa idea molto estiva, molto carina, vi sia piaciuta. Io vi mando un grosso bacione e al prossimo tutorial. Ciao ciao!